Porca capitana non riesco a camminare Gli sconvolti che camminano, chi ha che urla? Non si vede un cazzo però, una bellottetta Sai che sto filmando? Cazzo tuo? Chi ha, chi ha, chi ha, chi ha? No, non ho filmato Dov'è lui? Luca, Luca Ah qui? Luca, Luca Marco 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 Filmato eh? Filmato? Sì Ci facciamo il ciupito da poco o no? No, a me la faccio un ciupitone con Enrico No, grazie E' che tu vuoi regolare qua lì Eh no Eh cazzo, va bene Ti ha toccato? Ah ecco così Ficchia Poi l'altro ci vede già Perché non lo fai con la faccia di vince? Perché non lo fai con la faccia di vince? Cosa, cosa? Marco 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 Ehm Andiamo da sboban A prenderci qualcosa da bere E ci facciamo un fischione nel frattempo Bisogna degli altri cosa dicono Io ho pochi posti in macchina Che vince? Ehi Oh, con i sacchi come cazzo fai? Lo scuglionavo Oh, sto filmando di là e ho indossi che c'è una gamba Cuglionavo Oh, però c'arrivo Mi so Ma che ha sta bagna di scoppiotti, va? Oh, io l'ho Andiamoci Andiamoci Vi filmo la coppola di amico Ma cosa cazzo sta facendo? Sta staccato tutto Levati Cos'hai rubato? Il boa Il boa Guarda lui col boa Guarda col boa Ripeti la risata? Il cobra non è un serpente Il cobra non è un serpente Non c'è rima Simo, Simo Qua ci vuoi te Non c'è rima Non c'è rima